Non c'è una cazzo di porta qua, mannaccia Marosh No, è tua madre, putteo! Ho sbagliato tutta la stofferta Ma sei scemo, hai fatto gagare addosso Era molto utile quella molotov Ragazzi, sembro pelato con sto co... Ma io mi farei pelato, ragazzi, che dite? Ma cazzo Arriviamo un milione di iscritti e mi faccio pelato, ragazzi Ma io ci vi sono sparato 25 minuti senza darti contro Grazie, ormai devo anche fare dei gesti così eroici Per non farmi dare contro Teo, stai attento perché potresti trovarti un camion dietro la schiena Che gente lì avanti, va rimba Orco 2, ma hanno sparato La rimba No, Gio No, Fra, c'è successo qualcosa Rimasti spettato Vemmi Ti saluto a questo elicottero Sono con te Arrivo, arrivo, arrivo anch'io Qui, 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 gamba, gamba Qua dietro di me, raga Oddio Oddio E hai fucking duluxati Che quad, oh, dai, siete in due Che cazzo fate, raga, vi fate sentire Ma volete capire Che non dovete prendere il quad in endgame O i veicoli Suona Gianco, suona, suona Che nel dubbio Guardalo, guardalo Dai, gucci, dai, venimi adosso Ma che stupido Venite, è calda Come Twitch Si, beh Però pagano solo i blog con tutto lo sfondo rosa E con la gente che parla come dei mongoloidi Ciao ragazzi Benvenuti Su nostro video Che cazzo era questa Uccideteli prima che Jungle Welcome to the jungle Ma cazzo stavi andando, teo, scusa? Beh, pensavo ci fosse una nuova strada Ah, ma, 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 ma l'avevo già, l'avevo già visto Mi sono dimenticato Per bacco, dove diamo la zona di... Non ce la faccio Per bacco, ha detto? Ha detto per bacco? Fai come vuoi Fatti cagare addosso Visto che ti piace tanto Cagatemi in faccia, ragazzi Cagatemi in faccia, ragazzi Tu romo un cap La nonchalance con cui hai detto cagatemi in faccia E ti è stata disarmante Si, cazzo Fino anche una granata Adesso attivo tutta la roba di Five Sperando che Sospensione dell'applicazione vuol dire che sospende Non che chiude, giusto? Tra 5 4 3 Dio, maldio Caputana Non so già cosa ci aspetterà nel terzo pezzo Ma a me non me ne frega un cazzo del pezzo Del pezzo prossimo Non so parlare A me frega di adesso No, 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 no Dio caro, no Io ho ancora un altro favore del pubblico Tu come ce l'hai il pollicione? No, mi odio a me il pubblico Come tutto il mondo Andiamo al cielo Possiamo Sto ridigliando la titulità Ok Mica, Dio, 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 40.000 Ti stanno depredando gli zingari Sì, sì, c'hai vinto 8.000 Stanno depredando gli zingari No, no Stanno depredando gli zingari In testa Hs Ma un chesso Ma un chesso Ma un chesso Ma un chesso Hs è una zingari Mi sono rubati il fuck a punch Ecco perché mi sentivo un bozzo in testa Ho detto ma quando è che ho tirato una testata Un bozzo in testa Ma scusa Un bozzo in testa Ok Ok Il predict Guarda, guarda, guarda Ho ritato tre volte raga Fai nel culo Boni Vieni qua a prenderti la pozzata, Gianco È uno scherzo Me lo sono dimenticato la seconda volta Ma che devi fare con sta rassata Tipo qua Gli salti addosso e Cazzo dovresti fare Oddio mi ha paralizzato No Andiamo a Pinnacoli Vediamo Che cazzo Era uno storm Sì Vedano l'altra parte Vedano l'altra parte Vedano Vedi tipo due razzi che gli arrivano Via, via, via Non ha funzionato molto Prendiamole e fuggiamo Gianco Non farvi vedere No, Gianco Non fare ruone Veloce Gianco se mi senti È il momento È il momento Un cazzo Mi avevo dimenticato che lì si va per la zona Chek Gli buco l'orecchio No È un eroe L'ha fatto pure lui? Sì Ci ha sorpreso tutti i Dove sono sti tipi? Visti? Non lo so Mi hanno sparato da sud-est No No Lol Datemi un Un cazzetto Se lo prendi in plodo Oh Minchia Gianco Quella lì è stata bella Quella è il tuo rischio per lui Oh l'ho preso Fra 105 L'ho preso in volo Non ci crede nessuno tanto Eh vabbè Clippate Non ci credo Clippate e linkate Gianco ti do il mio IBAN Mi fai un bonifico di 1000 euro Quella è il tuo rischio per lui Oh l'ho preso Posso? No ragazzi Ma what the fuck Sardo stai barando Ti lepida il cazzo L'automira su di te L'automira su di me? Sì Sposta Ah è vero È vero È vero che sono tuo nemico Ti devi Ti devi Ti devi Che un cane o Che crede aveva dei problemi alla vescica Gamba Gamba Mi prego Dettemi che lo vede Ho detto che era di avere dei problemi alla vescica Ok No no come si entra qui Ma cosa ha costruito? Cazzo Sento gente Mi stava cadere Ma che cazzo Malve Posso? Grazie C'è gente brutta Tagli un disco allora Eh sì Mollu apri aspetta Mollu Ti serve code? Sì Ok apri la finestra È aperta Oh sei pazzo No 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 Aspetta Aspetta Ancora non l'ho lanciata Aspetta un attimo Ci sei? Ci sei? L'ublio reattore è acceso Ok Ecco L'unica speranza che devi avere un code L'ha fatta A posto ragazzi Left and right Left and right L'unica speranza che devi avere un po'